Dicevo a ne, la quale alma mia brama solo te. Sei tu son ciò che può mio brama e voglio adorare te. Da te prendo forza, oh Dio, in te posso riposare. Sei tu son ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Da te prendo forza, oh Dio, in te posso riposare. Sei tu son ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Certo beni e benignità sarà non su di me tutti i giorni del mio cammino. Certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. E io sarò nella casa del Re, per sempre abiterò nei palazzi preparati in cielo. Certo beni e benignità sarà non su di me tutti i giorni del mio cammino. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, siamo ancora radunati qui oggi per ascoltare la Tua parola. Lasciamo l'atmosfera nelle Tue mani, Padre, e Ti preghiamo, Signore Cristo, di condurre ogni cosa che noi faremo, Padre, e che la gioia della parola, Padre, possa ravvivare le nostre anime e portarci a saltare, come l'ha promesso Malachia 4, che quando Elia verrà noi usciremo e salteremo come dei vitelli ben nutriti, Padre. Lasciamo l'atmosfera nelle Tue mani, Padre. Ti prego, Signore Gesù Cristo, di benedire i miei fratelli e sorelle, mentre siamo radunati qui per ascoltare la Tua parola, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.
Leggeremo nel libro di Apocalisse, capitolo 4, dal primo versetto. Dopo queste cose, vidi una porta aperta nel cielo e la prima voce che mi aveva già parlato come uno squillo di tromba mi disse: sali qua su e ti mostrerò le cose che devono avvenire in seguito. Subito fui rapito dallo Spirito ed ecco un trono era posto nel cielo e sul trono c'era uno seduto. Colui che stava seduto era simile nell'aspetto alla pietra di diaspro e di sardonico, e intorno al trono c'era un arcobaleno che a vederlo era simile allo smeraldo. Attorno al trono c'erano 24 troni su cui stavano seduti 24 anziani, vestiti di vesti bianchi e con corone d'oro sul capo. Dal trono uscivano lampi, voci e tuoni. Davanti al trono c'erano 7 lampade accese, che sono i 7 spiriti di Dio. Davanti al trono, inoltre, c'era come un mare di vetro simile a cristallo. In mezzo al trono, intorno al trono, 4 creature viventi. La prima 4 creature viventi piene di occhi davanti e di dietro. La prima creatura vivente era simile a un leone, la seconda simile a un vitello, la terza aveva la faccia come di un uomo e la quarta era simile a un'aquila mentre vola. E le 4 creature viventi avevano ognuna 6 ali ed erano coperte di occhi tutti intorno e di dentro, e non cessavano mai di ripetere giorno e notte: Santo, Santo, Santo è il Signore, il Dio Onnipotente, che era, che è e che viene. Ogni volta che queste creature viventi rendono gloria, onore e grazia a colui che siede sul trono e che vive nei secoli dei secoli, i 24 anziani si prostrarono davanti a colui che siede sul trono e adorano colui che vive nei secoli dei secoli, e gettano le loro corone davanti al trono dicendo: Tu sei degno, o Signore Dio nostro, di ricevere la gloria, l'onore e la potenza, perché tu hai creato tutte le cose e per tua volontà furono create e esistono. Amen. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Stiamo parlando del libro di Apocalisse. E come l'abbiamo detto, è lì che Dio, e Branham dirà che è là che Dio rivela tutti i misteri. E abbiamo ricordato, mentre abbiamo iniziato questo insegnamento sul libro d'Apocalisse, che Apocalisse è un libro di simboli. E William Branham ci aveva dato il consiglio che prima di capire il libro noi dobbiamo leggere i profeti, e da lì riusciremo a capire i simboli che noi abbiamo letto nel libro d'Apocalisse, che tutto là è scritto in simbolo. Non c'è niente che non è simbolico lì, e noi dobbiamo capire i simboli. E per questo che man mano che noi andiamo avanti cerchiamo di prendere un simbolo qua e là per far vedere chiaro quello che noi stiamo dicendo. Dunque ricordatevelo, William Branham ha detto nella predicazione Apocalisse, il libro dei simboli, ricordatevi, tutta l'Apocalisse è scritto in simbolo. Anche quando voi leggete il trono, sapete che il trono è il simbolo, perché come lo dice fratello Branham qui nell'opuscolo La festa delle trombe, paragrafo 245, William Branham dice: in accordo ad Apocalisse 10, quando l'epoca di Laodicea è terminata, il mistero di tutta la Bibbia sarebbe stato noto alla sposa. È giusto? La congregazione dice Amen. Voglio rileggere questa citazione. Nell'opuscolo La festa delle trombe, paragrafo 245. In accordo ad Apocalisse 10, quando l'epoca di Laodicea è terminata, il mistero di tutta la Bibbia. Dunque ci vuole, prima che l'epoca di Laodicea finisce, prima che il mistero di tutta la Bibbia sia noto alla sposa.
noi è per questo che quando abbiamo predicato sulla fine di Laodicea e i fratelli si sono arrabbiati, noi non ci siamo mossi di un passo perché eravamo ancorati sapendo quello che stavamo predicando. Non siamo avventurieri andare a raccontare qualcosa qui e poi domani cambiamo di nuovo. William Branham dice qui, in accordo ad Apocalisse 10, quando l'epoca di Laodicea è terminata, il mistero di tutta la Bibbia sarebbe stato noto alla sposa. È giusto? La congregazione dice amen. Dunque, quando finisce l'epoca di Laodicea, tutto il mistero della Bibbia sarebbe noto alla sposa. Oggi noi abbiamo tutti i misteri aperti, ma vogliono che viviamo sempre nell'epoca di Laodicea, ma non viviamo più nell'epoca di Laodicea. Chi vuole rimanere nell'epoca di Laodicea vive nell'epoca di Laodicea dove ci sono i stridori di denti, dove vivono nella grande tribolazione, ma qui noi siamo alla festa del re Assuero. Voglio leggere qualcosa nel libro di Este. Non vi preoccupate, toccheremo tutti questi punti ora. Nel libro di Este, capitolo 1, potete vedere che c'era la festa e il re aveva detto a tutti di bere correttamente e chi vuole bere deve bere. Se qualcuno non vuole bere, può non bere. Dunque noi siamo lì. Dunque noi possiamo leggere qualcosa nel libro di Este. Voglio leggervi qualcosa qui che lo usiamo talvolta, che lo voglio leggere. Este. Se noi leggiamo dal versetto 5, este capitolo 1, versetto 5, vi prego leggetelo con me. Quando questi giorni furono trascorsi, il re fece un altro convito di 7 giorni nel cortile del giardino della reggia, per tutti quelli, dal più grande al più piccolo, che si trovavano a Susa, residenza reale. 7 giorni di festa. Arasi di cotone finissimo, bianchi e viola, stavano sospesi mediante cordoni di bisso e di porpora, ad anelli d'argento e a colonne di marmo. C'erano divani d'oro e d'argento sopra un pavimento di porfido, di marmo bianco, di madreperla e di pietre nere. Si offriva da bere in vasi d'oro di svariate forme. Si offriva da bere in vasi d'oro. Noi sappiamo che cos'è un vaso, noi sappiamo che la Bibbia è scritta in parabola. E Branham ci dirà che quando Geremia andava in cattività aveva comprato un terreno e aveva detto a suo nipote che per tenere custodito il contratto del terreno che hanno acquisito bisogna nasconderlo in un vaso di argilla. Dunque, noi sappiamo che l'uomo è un vaso d'argilla, perché siamo fatti di terra e Dio e i suoi misteri l'ha sempre nascosto nei uomini. E per questo che andiamo avanti. Allora qui abbiamo dei vasi d'oro, dunque la divinità. Sono dei vasi mandati direttamente dalla presenza di Dio. Sono dei profeti, 7 messaggeri che sono mandati direttamente dalla presenza di Dio. Dunque dei vasi d'oro, perché un profeta non è nient'altro che Dio nella forma di un uomo. E William Branham dirà che un profeta è la parola al quale voi non potete né aggiungere né togliere. E per questo che quando voi volete fare le vostre cose dovete accettarvi per vedere se quella cosa che voi volete combinare è scritto nella vita del profeta. Se il profeta l'aveva fatto prima di voi, se non l'ha fatto non lo dovete fare anche voi.
Non andate a cercare una scrittura. Dopo no, la vita del profeta è la Bibbia alla quale voi non potete né aggiungere né togliere. Perché la parola di Dio è scritta nella vita del profeta. Mosè è la parola per Israele, anzi, Mosè era Dio per Israele. E Dio è la parola. Perché al principio c'era la parola era con Dio e la parola era Dio. Dunque quando voi vedete un profeta è Dio nella forma di un uomo. E William Branham dirà che tutte le volte che Elohim vuole manifestarsi sulla terra viene sempre nella forma di un profeta. Dunque, che cosa ha detto qui? Versetto 7 di Este capitolo 1. Si offriva da bere in vasi d'oro di svariate forme. I vasi d'oro di svariate forme. Dunque i vasi sono d'oro, ma hanno forme diverse. Dio cambia forma. Può essere nero, può essere bianco, può essere giallo, può essere corto, può essere, come si chiama? Alto, può essere basso. È Dio che prende, perché William Branham quando prenderà la scrittura di Giovanni 14 dove Gesù dirà nel regno di mio padre ci sono molte dimore, William Branham dirà stava parlando dei corpi, diverse forme di fratelli e di sorelle, dei fratelli che amano ridere, che amano saltare, i fratelli che sono grossi, bassi, alti. Nel regno del padre ci sono vasi di svariate forme. E per questo che vi ho letto la citazione nella festa delle trombe. In accordo ad Apocalisse 10, quando l'epoca di Laodicea è terminata, il mistero di tutta la Bibbia sarebbe stato noto alla sposa. Tutto il mistero, tutto quello che Dio aveva nascosto, tutto quello che è successo dal giardino dell'Eden fino ad oggi, ora noi lo capiamo. Non è più un segreto per noi. Noi siamo come si dice, all'alto, sopra la piramide. Siamo proprio in alto, sopra alla pietra della vetta. E quando voi siete alla pietra della vetta, vedete tutto. Non c'è più niente che è nascosto davanti a voi. E per questo che noi non siamo preoccupati di niente. Non abbiamo paura di niente. Tutto quello che sta succedendo sappiamo già che quelle cose devono avvenire e conosciamo già la fine. E per questo che non abbiamo paura della bomba atomica della Russia, perché William Branham ci ha interpretato la parola di Gesù quando Gesù ha detto non avete paura di chi può uccidere il corpo, cioè la bomba atomica della Russia. Noi non abbiamo paura della bomba atomica della Russia, né della bomba atomica della Francia, no. Perché le nostre anime sono vincolate nel regno di Dio. E noi sappiamo che la morte non è una maledizione, ma Paolo ci aveva già detto che la morte è un guadagno. Dunque per noi la bomba atomica è un guadagno. William Branham dice che dietro la porta, che si chiama la morte, Cristo aspetta per accogliere i suoi figli a casa. La morte è un passaggio obbligatorio. Perché mi direte, ma Enoch come? Enoch è andato là nel soggiorno della morte. Elia pure è andato nel soggiorno della morte. Tutti devono passare per là. Anche Dio, quando si è fatto carne, doveva passare per il soggiorno della morte. Allora, si dice qua, si offriva da bere in vasi d'oro di svariate forme. Dunque ora capite, i vasi d'oro di svariate forme. Sono dei uomini, sono dei profeti, sono dei fratelli, svariate forme. D'oro però, perché sono mandati della presenza di Dio. Sono uomini che hanno tutta l'autorità divina, che parlano, non è che parlano, è Dio che parla in loro, è Dio nella forma di un fratello, perché quando noi talvolta parliamo, immaginiamo Dio da un'altra parte e uno qua che no, è Dio così, perché è la semplicità di Dio nella forma di un fratello che si siede con voi, che ride con voi, che mangia con voi, che va a pescare, che viene a casa, che ride, è Dio. Nella semplicità. Non immaginate un grande qualcosa dietro, nascosto da qualche parte dietro una nuvola, no.
Dunque, si dice qua, si offriva da bere, este capitolo 1, versetto 7, si offriva da bere in vasi d'oro di svariate forme e il vino alla corte era abbondante. Il vino, noi sappiamo che cos'è il vino. Secondo l'interpretazione profetica, il vino significa la stimolazione della rivelazione. Dunque abbiamo la rivelazione abbastanza. Ti dice qua, si offriva da bere in vasi d'oro di svariate forme e il vino alla corte era abbondante grazie alla liberalità del re. C'era vino in abbondanza. Il re ha messo tutti i misteri, sono stati rivelati, in modo che non avete tempo di finire il primo che l'altro, perché William Branham dice che il settimo sigillo è come una stella, è come quando si apre uno ne libera 5 e quei 5 ne liberano altri 5. Cioè il primo, quando un 5 è liberato, uno dei 5 ne libera 5. Il tempo che voi finite di fare tutto questo, nessuno, sai che è l'eternità. È come una candela romana. Perché quando uno apre, quando un mistero è aperto, ne libera 5. Quei 5, ognuno di loro ne libera 5. Quei 5, cioè, il vino, cioè, cosa si dice qui? Il vino alla corte era abbondante grazie alla liberalità del re. Per ordine del re, nessuno doveva essere forzato. Non forziamo nessuno. Se qualcuno vuole andare avanti nel mistero di Wesley, che va avanti pure. Ma a me William Branham mi ha detto che i wesleyani oggi sono tutti angeli caduti, sono tutti caduti. Dunque io non posso più predicare come Wesley, non posso più predicare come i pentecostali, perché quando William Branham ha fatto la lista, ha detto che sono tutti angeli caduti. I pentecostali, tutte quelle dottrine sono caduti, non funzionano più. E per questo che vedete i pastori dietro i pulpiti gridano dalla mattina alla sera e grideranno ancora abbastanza, ma non funzionerà più. Dirà dovete fare questo, le sorelle non lo faranno più, i fratelli non lo faranno più, perché non è più il tempo di gridare. William Branham, che ha predicato tutte queste cose qua, alla fine del suo ministero ha detto: se l'essere interiore non vi convince, non lo fate. Perché Dio, l'angelo ha detto a fratello Branham: lascia stare, ormai non lo faranno più. Ormai abbiamo passato il tempo. Perché è qualcosa che deve sgorgare. William Branham ha detto: la colomba non si forza. L'agnello non si forza, è un figlio di Dio, non metterete pressione su di lui, la cosa verrà naturalmente. E per questo che quando io vengo, predico queste cose qua, perché so che i figli di Dio, la donna samaritana, Gesù non ha fatto pressione su di lui, su di lei piuttosto. Quando è entrata a casa di Zaccheo, non ha mai detto a Zaccheo: vai a rendere soldi alle persone che hai rubato, vai a fare questo. Gesù non ha mai predicato quel tipo di Vangelo. È entrato lì, gli hanno portato il riso, la pasta, ha mangiato bene e rideva con Zaccheo. Ma a un certo momento Zaccheo si è alzato e ha detto: tutto quello che ho rubato, le persone a chi ho rubato le vado a rendere a loro. E che cosa ha detto Gesù? La salvezza è entrata a questa casa. La salvezza a chi era? La parola fatta carne. Perché Gesù è la salvezza. Amen. Avete mai sentito che a casa di Zaccheo Gesù ha detto: fratello Zaccheo, prima devi fare questo? Gesù non l'ha mai detto. Ma la sua sola presenza ha cambiato l'atmosfera. E oggi abbiamo le false influenze, delle false atmosfere, dei falsi fratelli, dei falsi predicatori. La loro presenza non cambia niente. La loro presenza porta solo accusa, devi fare questo, e non cambia niente. Ma a casa di Zaccheo, Gesù non ha parlato manco, ha mangiato, e la Bibbia dice che mentre ridevano così, Zaccheo si è alzato.
e ha detto tutto quello che ho rubato lo darò ai poveri. Farò così così. E Gesù ha detto la salvezza è entrata in quella casa. Anche costui è figlio di Abramo. Dunque, per ordine del re, nessuno doveva essere forzato a bere. Infatti il re aveva ordinato a tutti i nobili della sua casa di lasciare fare a ciascuno secondo la propria volontà. Ognuno doveva fare secondo la sua propria volontà. Ognuno, se vuole bere vino, se vuole gioire nella presenza del re, se vuole mangiare, perché ce n'è, perché in accordo all'Apocalisse 10, quando l'epoca di Laodicea è terminata, il mistero di tutta la Bibbia sarebbe stato noto alla sposa. Dunque vuole dire che la sposa non deve essere più nel buio, non presumiamo più, non abbiamo più paura, perché abbiamo visto che il nostro fratello Giovanni, dopo il passaggio sull'isola di Patmos, dopo che Giovanni è stato sull'isola di Patmos, in mezzo ai serpenti, ai scorpioni, alle lucertole, ai briganti, a tutto su quella isola dove vivono solo i delinquenti, dove Satana è stato mandato giù sulla terra, perché quando Lucifero aveva peccato in cielo è stato mandato sulla terra per contaminare la terra, e allora è sceso sulla terra per contaminare la terra, ma mentre Lucifero scendeva sulla terra Adamo era già qui e Lucifero è venuto per corrompere tutto. E anche Giovanni era qui su questa terra, in mezzo a tutti quei scorpioni. E vi dico, William Branham è stato chiaro, ha detto non andate a cercare Satana sulla strada, lo troverete proprio nelle chiese, perché è molto religioso Satana. Satana è molto religioso, va in chiesa, legge la Bibbia. E per questo che quando voi leggete Apocalisse dice che lui con la sua coda ha fatto cadere 2 terzi delle stelle. La coda di Lucifero è come i testimoni di Geova o nei film o gli artisti hanno fatto il disegno e hanno fatto vedere un uomo di colore nero o una bestia con il colore nero che aveva una coda. No, Satana è bello. Satana tanto è uno spirito e uno spirito non ha colore. Uno spirito non ha colore perché ci hanno insegnato a scuola che l'acqua prende la forma e il colore del recipiente che lo contiene. È la stessa cosa per Dio. Dio non ha forma, ma prende la forma e il colore del recipiente che lo contiene. Satana non ha colore, è uno spirito e quello spirito può usare un nero, un bianco, un giallo. Come lo riconosciamo Satana? Tramite il linguaggio che lui usa. Dunque, Satana con la sua coda, William Branham ci ha spiegato come abbiamo letto qui, in accordo ad Apocalisse 10, quando l'epoca di Laodicea è terminata, il mistero di tutta la Bibbia sarebbe stato noto alla sposa, è giusto? Che cosa è la coda di Satana? La coda di Satana, William Branham ci ha detto, sono i suoi insegnamenti, che li ha portato per far cadere i figli di Dio. Perché i suoi insegnamenti già dal giardino dell'Eden hanno fatto cadere sia Eva che Adamo. E è andato avanti. E quando Lucifero è venuto, non è venuto con un libro di distrazione, ma è venuto con la Bibbia. Perché la più grande battaglia è là che lui lo fa nella Chiesa. E per questo che alla fine delle epoche è stato decretato che la Chiesa è diventato il più grande nemico di Dio, anzi il veicolo che Satana usa per combattere i figli di Dio. E ve l'ho ripetuto tante volte che Branham ha detto nell'opuscolo La festa delle trombe che il più grande la cosa è diventata ancora più grande dopo la fine della seconda guerra mondiale, perché William Branham dice che 20 anni dopo la fine della seconda guerra mondiale gli stessi spiriti di Roma che sono entrati in Hitler e Mussolini
hanno lasciato il vestito dell'esercito e hanno comprato la Bibbia. Sono gli stessi spiriti. E Branham ha detto che come Dio ritira l'uomo e lascia il suo spirito, anche Satana ritira l'uomo e lascia il suo spirito. Quando Giuda è morto, non è che lo spirito che è entrato in Giuda è finito lì, no. Lo spirito è andato avanti. Quando lo Spirito Santo è sceso il giorno della Pentecoste, anche Lucifero è sceso sulla terra il giorno della Pentecoste. La battaglia è andata avanti. Dove fanno la battaglia? Nel campo della Chiesa, tramite l'interpretazione della Scrittura. Dunque, il re che cosa ha detto? Per ordine del re, nessuno doveva essere forzato a bere. Non forziamo nessuno. Cerchiamo di predicare le cose come Dio ce l'ha rivelato e noi gioiamo in questo. E dunque Giovanni, dopo quando era sull'isola di Patmos, egli ha detto, allora dopo il passaggio dell'isola di Patmos, la Bibbia dice, dopo queste cose, ora riprendo un po' Apocalisse, ora partiremo di là. Apocalisse 4. Dopo queste cose, vidi una porta aperta nel cielo. E Branham ci ha detto, dopo queste cose, dopo che cosa? Dopo le 7 epoche della Chiesa. Dunque, dopo le 7 epoche della Chiesa, una porta fu aperta. E quello che stiamo leggendo qui nella Bibbia è in accordo a quello che Branham ha detto qui, nella festa delle trombe. Perché Branham ha detto, dopo la fine di Laodicea, il mistero di tutta la Bibbia sarebbe noto. Dopo le epoche della Chiesa, una porta fu aperta. E Branham ci ha detto che cosa è quella porta. Non è una porta fisica, non è una porta naturale, ma che cosa è quella porta? La porta è un uomo e abbiamo capito che Gesù, quando è venuto sulla terra, si è presentato come la porta. Oh, sappiamo che Gesù è la parola. Vuole dire che ora la parola è aperta. Ora i misteri sono aperti. Ora possiamo vedere meglio. Possiamo fare come nel libro di Ezechiele, nella quarta fase, quando, se voi andate nel libro di Ezechiele, non so se Ezechiele 47, non mi ricordo più, Ezechiele quando è entrato nel fiume aveva l'acqua a un certo livello e l'angelo gli ha detto non vai ancora avanti, 1000 cubiti in più, l'acqua ancora un po', fino a che alla quarta fase Ezechiele non poteva più camminare, doveva nuotare. E quando voi arrivate alla quarta fase, quando uscite dall'interpretazione ecclesiastica e entrate nella corte di Assuero, là potete solo nuotare nel vino, potete anche dormire nel vino. Dopo è stato detto, la Bibbia dice, dopo queste cose vidi una porta aperta nel cielo, non è una porta fisica. Branham ha interpretato che cos'è la porta. La porta è Gesù, la porta è un uomo. La porta di ogni casa è l'uomo di quella casa. Dopo queste cose vidi una porta aperta nel cielo e noi sappiamo che Branham ci ha interpretato anche cosa significa il cielo. Branham ha detto il cielo consiste nella parola di Dio. Vuole dire che la parola è aperta, non c'è più niente di nascosto, tutto è rivelato. In accordo ad Apocalisse 10, quando l'epoca di Laodicea è terminata, il mistero di tutta la Bibbia. Branham non ha detto una parte della Bibbia, di tutta la Bibbia sarebbe stato noto alla sposa, è giusto. Noi conosceremo tutti i misteri che sono nella Bibbia. Capiremo perché Dio ha creato il serpente. Possiamo capire perché c'è Lucifero. Abbiamo capito dall'inizio della storia fino alla fine. È per questo che non abbiamo più paura di niente, fratello. Perché sappiamo dove siamo ancorati.
Dice, dopo queste cose, vidi una porta aperta nel cielo e la prima voce che mi aveva già parlato come uno squillo di tromba, dunque la voce che lui aveva parlato sulla terra, la voce è partita in gloria. Ora la voce non parla più sulla terra, ha cambiato dimensione. Poi leggeremo fratello Branham. Dice, mi disse, sali qua su. Ora Giovanni fu chiamato a salire su. E Branham chiama questo il rapimento di Giovanni. Sali qua su e ti mostrerò le cose che devono avvenire in seguito. Dunque Giovanni, per capire le cose che devono avvenire in seguito, doveva salire su. E Giovanni dice, subito fui rapito dallo Spirito. Dunque lo Spirito l'ha rapito. Ed ecco un trono era posto nel cielo. Quando Giovanni fu rapito, allora prima di andare avanti è stato detto a Giovanni, vieni qua su e ti mostrerò le cose che devono venire in seguito. Dunque il rapimento non è la fine della storia della terra, ci sono delle cose che devono avvenire in seguito che Giovanni doveva scoprire, e per scoprire queste cose qua Giovanni doveva essere rapito. E Giovanni fu portato in gloria. E quando Giovanni fu portato in gloria, è lì che Giovanni ora doveva conoscere i misteri del trono, perché una volta si parlava del trono e tutti noi pensavamo che il trono è una sedia, e pensavamo al trono della regina d'Inghilterra quando usciva con tutta quella cerimonia e ci sono delle persone davanti a lui con una corona così e lei veniva a sedersi, e noi tutti avevamo l'idea che Dio è un grande personaggio con una barba bianca che si siede su un trono d'oro, di avorio, e cantavamo, sto camminando sulla strada d'oro, e tutti noi pensavamo che c'è una strada dove c'è l'oro così, ma quando i misteri sono stati aperti abbiamo capito che la strada d'oro non è nient'altro che la divinità. Amen. Non c'è niente là, una strada dove hanno preso l'oro, l'hanno fatto e l'hanno buttato sulle strade. Non c'è niente lì, no. È un linguaggio. Perché i fratelli quando cantano, sto camminando sulla strada d'oro, tutte queste qua è un linguaggio. I fratelli pensano che c'è una strada d'oro lì, una tavola d'oro, una sedia d'oro. No, una corona che un giorno quando parlano, Dio ha dato una corona a qualcuno, pensano che una corona deve essere posta sulle nostre teste. Non c'è niente lì. La corona di un uomo e sua moglie. Noi siamo le corone di Cristo. E la tua corona sono le persone a chi tu hai portato quella parola e che hanno creduto. Ecco le tue corone. Dice, sali qua su e ti mostrerò le cose che devono avvenire in seguito. Cioè, dopo il rapimento, quando Giovanni è salito in gloria, è lì ora che i misteri, lì ora deve capire le cose che devono avvenire. E ricordatevi che quando abbiamo parlato del piano del libro, abbiamo detto che da Apocalisse 1 fino a Apocalisse 3 è Dio che tratta con la Chiesa gentile. E dopo questo, Giovanni, che rappresenta la sposa, fu portato in gloria. Da Apocalisse 4 fino a Apocalisse 19, tutti gli avvenimenti che arriveranno lì, o da ora in poi, avviene nell'epoca, nei 3 anni e mezzo che rimangono a Israele. E ho detto che lo dimostreremo. Prenderemo da Apocalisse 5 fino a Apocalisse 19 e faremo vedere se tutte queste cose qua sono avvenute.
Mi direte, ma fratello Frank, tutte queste cose qua, l'apertura dei sigilli, le nozze dell'agnello, tutto questo è già avvenuto, lo leggeremo. Vi ho detto una volta che Branham ha detto che quando Gesù era morto alla croce del Calvario, in quell'istante, dalle 3 di pomeriggio fino all'ora in cui l'hanno portato al sepolcro, ci sono adempiuti migliaia e migliaia di profezie. Dunque voi dovete stare attento quando voi leggete la Bibbia, quando si parla di un angelo nel sole. Quando è che è adempiuto questo? Dovete leggere il profeta per vedere che quella scrittura è adempiuta. È adempiuta. Dunque, sali qua su e ti mostrerò le cose che devono avvenire in seguito. Dunque, quando Giovanni fu portato in gloria, ora gli devono far vedere le cose che devono avvenire in seguito. È lì sopra che Giovanni ora capirà il mistero del trono. Leggiamo un po'. Subito fu rapito dallo spirito. È lo spirito che l'ha rapito. Quando lo spirito l'ha rapito, ed è con un trono era posto nel cielo. Allora Giovanni ha visto un trono che era posto lì. E sul trono c'era uno seduto, cioè qualcuno che era seduto su quel trono. Colui che stava seduto era simile nell'aspetto della pietra di diaspro e di sardonico. E intorno al trono c'era un arcobaleno che a vederlo era simile allo smeraldo. Mi piacerebbe che noi prendiamo tutte queste cose qua, sardonico, le pietre, tutte quelle pietre, per studiarle uno per uno. Ma se voi volete vedere il dettaglio, leggete la predicazione che fratello Branham ha fatto, sia Apocalisse capitolo 4. Attorno al trono c'erano 24 troni su cui stavano seduti 24 anziani. Giovanni ora stava vedendo le cose. Leggiamo, Vestiti con vesti bianche e con corone d'oro sul capo. Ricordatevi che Apocalisse è un libro di simbolo. Ora daremo i dettagli di tutte queste cose qua. Vi farò vedere che quello che stiamo leggendo qui l'abbiamo già letto nell'Antico Testamento. Quello che Giovanni tutto quello che stava descrivendo qua in Apocalisse 4, ve lo farò vedere ora, che l'abbiamo già studiato. E per questo che William Branham ha detto, per capire Apocalisse bisogna leggere i profeti. Perché se voi non leggete i profeti, non capirete il linguaggio che è qui dentro. Tutta l'Apocalisse è scritto in simbolo. Ok? Dal trono uscivano lampi, voci e tuoni. Notate qualcosa qui? Dal trono uscivano lampi, voci e tuoni. Dunque, voi dovete sapere, se noi ritorniamo un po' nell'Antico Testamento, quando Dio è sceso sulla montagna per parlare a Mosè, che cosa usciva? Lampi, tuoni, e il popolo aveva paura perché c'era il giudizio. Quando voi vedete lampi, tuoni, sapete che il giudizio è sulla terra. Ok? Davanti al trono c'erano 7 lampade accese che sono i 7 spiriti di Dio. Davanti al trono inoltre c'era come un mare di vetro simile a cristallo. Ok, noi ora vediamo che davanti al trono, quando Mosè, la prossima volta farò il disegno qui per farvi vedere bene tutto quello che voglio dire qui, voi vedete che quando Mosè aveva costruito il tabernacolo nel deserto, c'è il luogo santissimo e poi ci sono i candelabri d'oro, i 7 candelabri, perché Giovanni dice qui, davanti al trono c'erano 7 lampade accese. Quelli sono i 7 candelabri. Mi seguite? Perché il trono è il luogo santissimo. Perché l'uomo è il trono di Dio. E c'è il cortile,
che è qui fuori, che tutti possono vedere, c'è il luogo santo, che è lo spirito, che vacilla, perché le lampade che quando sono accese possono vacillare, per questo che il spirito dell'uomo è vero, non è vero, è per questo che Dio non ha preso lo spirito dell'uomo come sua dimora, perché lo spirito vacilla. Satana può prendere via Davide le schiaffi e non siete ancorati, ma nel luogo santissimo è là che Dio abita, nel luogo santissimo, l'anima. Allora, quando voi prendete il trono, come l'abbiamo disegnato tante volte, c'è il luogo santissimo, il luogo santo e il cortile. Allora, voi vedete che davanti al trono c'erano 7 lampade. Dunque le 7 lampade sono nel luogo santissimo, sono nel luogo santo. Perché il luogo santissimo è il trono di Dio, l'anima. Ma nel luogo santo ci sono le 7 lampade. E poi, se voi andate nel versetto 6, davanti al trono, perché il trono è l'uomo, il trono proprio è l'anima. Poi ci sono le sette lampade, che sono le 7 che rappresentano le 7 epoche della Chiesa, che hanno la lampada che vacilla. Davanti al trono inoltre c'era come un mare di vetro simile al cristallo. E il mare di vetro che cos'è? Andiamo nell'Antico Testamento. Nel cortile c'era il mare di vetro, cioè quella bacinella dove c'è l'acqua, dove quando si portava il sacrificio si lavava lì. Ecco il mare di vetro. Quello che Giovanni sta dicendo qui, Mosè l'aveva fatto nel tabernacolo nel deserto. Il mare di vetro e la bacinella. Branham l'ha detto tutte queste cose qua. E per questo che Branham ci ha detto, dovete leggere i profeti. Dunque quando voi leggete il mare di vetro, dovete pensare che non è un mare di Acquata o il mare di Genova, no. Quando voi leggete il mare di vetro, dovete capire che si sta parlando della bacinella d'acqua che c'era nel cortile, dove si lavava la pecora prima di ucciderla. E quella mare di vetro non è nient'altro che il battesimo, perché ognuno deve passare. Gesù, che è l'agnello di Dio, doveva passare per il mare di vetro. Dunque quando Giovanni è salito lì, è lì che ha visto. Allora tutto quello che abbiamo fatto sulla terra è già predisposto qui. Mosè l'aveva visto. Ok? Davanti al trono c'era il mare di vetro simile a cristallo. In mezzo al trono, intorno al trono, 4 creature viventi. Avevo fatto una predicazione sulle 4 creature viventi. Piene di occhi davanti e dietro. Quelle creature sono piene di occhi. E se voi leggete bene l'Antico Testamento, voi vedete che quando il tabernacolo di Dio è stato costruito, luogo santo, luogo santissimo, c'erano i 4 esseri viventi intorno al trono che erano pieni di occhi. E Giovanni va, la prima creatura vivente era simile a un leone. Ora cominciamo. Sapete che Israele aveva 12 tribù. Seguitemi bene, la prossima volta mi alzerò e farò un po' di disegno perché oggi non va tanto. Allora, voi potete vedere che quando Mosè aveva fatto il tabernacolo, che cosa è successo? Israele aveva 12 tribù. Che cosa Dio ha detto a Mosè? Tu fai 12 diviso 4. Fanno 3. Dunque prendi 3 tribù, le metti a nord, 3 tribù. Dunque c'è, come si chiama, il tabernacolo lì. E dalla parte nord del tabernacolo Mosè ha messo 3 tribù. Dalla parte sud ha messo 3 tribù.
dalla parte ovest ha messo 3 tribù, dalla parte est ha messo 3 tribù, e sono loro che tengono la guardia per il trono, in modo che quando il nemico viene dal nord, quelle 3 tribù che sono a nord vedono il nemico che arriva e devono difendere il trono. Quando il nemico viene dall'ovest, quelli che sono all'ovest che lo vedono, perché è pieno di occhi davanti e dietro. Dunque il nemico da dove viene si vede. Non so se mi capite. Dunque, quando il nemico viene dal nord, le 3 tribù che sono lì lo vedono. Quando il nemico viene dal sud, le 3 tribù che sono là, accappate al sud, vedono, affinché il trono non sia preso. Quelli che vedono, se il nemico viene dall'ovest, quelli che sono accampati all'ovest lo vedono, devono difenderlo, il trono. Il nemico non deve avvicinarsi al trono. E dalla parte dell'est è la stessa cosa. Ma quei 3 tribù, perché dal nord ci sono 3 tribù, al sud 3 tribù, all'ovest 3 tribù e all'est 3 tribù. Allora, quelle 3 tribù, in mezzo a queste 3 tribù, c'è una tribù che ha una bandiera. Ogni tribù ha una bandiera. All'est, la tribù che aveva più potere è la tribù di Giuda. All'est. Perché Giuda era accampati all'est, alla porta. Per entrare nel tabernacolo dovete passare per l'est. E Giuda era accappato lì. E la bandiera di Giuda, c'erano 3 tribù là, 1, 2, 3, non mi ricordo più i nomi di tutti e 3 tribù che sono all'est, lo possiamo leggere nel libro dei numeri, 1, 2, 3, ma la tribù che è la tribù capo in mezzo a queste 3 tribù è la tribù di Giuda. E la bandiera di Giuda è il leone. Dunque, il nemico che viene dall'est deve affrontare Giuda. E dunque Giuda è la tribù, dunque è la bandiera del leone. È per questo che qui si dice che la faccia è la faccia del leone. Dunque Mosè, tutto quello che Giovanni stava dicendo qui, Mosè l'aveva già scritto nei profeti, là. E per questo che Branham ha detto, se voi volete capire Apocalisse, dovete leggere i profeti. Poi, se voi andate avanti, voi potete vedere che dalla parte ovest ci sono altre 3 tribù e là il capo di queste 3 tribù, la bandiera è l'aquila. E per questo che avete l'aquila che vola. Poi avete al nord c'è 3 tribù e il capo è una tribù che aveva la bandiera di vitello. E dall'altra parte c'è l'altro che aveva la faccia dell'uomo, che sarebbe Ruben. Tutte queste cose qua sono nella Bibbia, noi lo leggiamo. Dunque sono dei uomini che proteggono il trono di Dio. Dunque il trono di Dio è protetto. Gli occhi che sono avanti e indietro sono dei fratelli e delle sorelle. Ora andiamo più avanti. Ora che noi sappiamo che il trono è un uomo, perché in accordo all'Apocalisse 10, quando l'epoca di Laodicea è terminata, il mistero di tutta la Bibbia sarebbe noto alla sposa. Branham ci ha detto che il trono di Dio è l'uomo. Ora, noi sappiamo che leggendo il profeta, che ci hanno detto che intorno al trono ci sono i 4 esseri viventi. Ora, se io sono il trono di Dio, chi mi protegge? Dove sono i 4 esseri viventi? Dove c'è il leone? Dove è l'aquila? Dove è la faccia dell'uomo? Dove è la faccia del leone? Dove è il vitello? Dunque bisogna ora che noi lo portiamo ai nostri giorni questo qua. E per questo che vi ho detto che in ogni fratello o ogni sorella deve avere la bravura del leone, un combattente.
Dunque tu, che sei il trono di Dio, devi avere dentro di te la bravura del leone, dunque devi essere capace di essere bravo come un leone, per questo che i fratelli molli non le vogliamo. I fratelli che sono sempre indecisi, sono sempre lì, no, non vogliamo, devi essere bravo, che tu cadi o che non cadi, devi essere deciso. Perché in guerra, quando tu cadi, se tu rimani per terra, il nemico ti passa sopra, devi alzarti, prendere la spada e andare avanti. Vogliamo dei combattenti. E per questo che è stato detto a Gedeone, portala al fiume per bere, per vedere se qualcuno si mette in ginocchio per bere, mandalo a casa. Perché non vogliamo delle persone così nella battaglia, vogliamo William Branham pensa avere una sola persona, un vero combattente, che è meglio che di portare migliaia, che quando sono arrivati, leggete il libro dei giudici, quando Gedeone le ha portate al fiume per bere l'acqua, quelli là che sono inginocchiati alle via, c'erano migliaia, ma Dio ha detto mandale via tutti e sono rimasti 300 uomini. In tutta Israele c'era solo 300 uomini che Dio ha trovato disposto, erano pronti per fare realmente la guerra, ma tutti gli altri sono molli. E noi fratelli molli che cambiano casacca o posizione ogni giorno, non le vogliamo e non le vogliamo manco salutare. Dunque, spingendo avanti, tu, un fratello o una sorella, devi avere dentro di te la bravura del leone. Devi avere lo spirito di vitello, cioè anche lo spirito di sacrificio. Oggi nessuno vuole più sacrificare niente. Ah, non ho soldi. Ah, non posso fare questo. Non... Talmente i fratelli si lamentano che non riescono manco più a avere la benedizione. William Branham dice, tu devi essere capace a prendere soldi che tu puoi andare a comprare il latte ai tuoi figli e investirlo nel regno di Dio e vedrai se Dio non ti benedirà. Ma oggi talmente i conti sono fatti. Ah, come devo fare questo? Non ho soldi, non ho questo. Finché le benedizioni non vengono. Perché nessuno ha più lo spirito di sacrificio. Le offerte, le decime, tutte queste cose qua sono sacrifici. Ah, se dà l'offerta non posso fare questo. Ah, se pago le decime non posso fare questo. Tutte queste cose qua, tutti quei conti che fate, fanno sì che le benedizioni non arrivano a casa vostra. William Branham dice, i grandi uomini ricchi, sentite parlare di Colgate. Tutte quelle persone che voi sentite, quando andate oggi nei supermercati, comprate Colgate. Colgate che noi usiamo. Sono delle persone che pagavano, quando erano piccoli, pagavano le loro decime e Dio le ha benedette. Perché è la parola di Dio. Ma nessuno vuole più sacrificare niente. Non sto parlando di soldi, dovete essere pronti a sacrificare anche la vostra vita stessa. A sacrificare anche la vostra famiglia stessa se per la parola di Dio. Ma oggi, chi lo vuole ancora fare? Tutto a posto. I fratelli possono sacrificare anche le riunioni, non vengono manco alle riunioni perché sto male, non posso, ho problemi. Tante scuse. Dove sono quelli là, i nostri fratelli? Più di 2000 anni fa che cosa facevano? Le uccidevano e loro sono morti affinché noi possiamo avere la parola oggi. Ma oggi noi non vogliamo sacrificare niente. Dovete avere nella vostra vita la bravura del leone, il sacrificio, dovete avere lo spirito di vitello. Il sacrificio deve essere nella vostra vita. Dovete avere la saggezza umana anche, perché c'è la faccia dell'uomo. Perché la saggezza, la faccia dell'uomo, Lutero l'ha usato per combattere la Chiesa cattolica. Lutero è un intellettuale, ha preso la Bibbia,
ha detto qui e ha fatto fuori la Chiesa Cattolica con la Bibbia. E ha studiato. Oggi nessuno vuole più sedersi anche perché Branham ha detto questo qua, nessuno. E devi avere anche nella tua vita lo spirito dell'aquila, perché l'aquila vola, va più in alto. Quando l'aquila vola più vede. Oggi chi vuole, misteri, quelli là parlano solo sempre di misteri, i misteri di qua, i misteri di là. William Branham dice che sono i misteri che nettano la sposa. Sono i misteri che hanno portato la donna samaritana e oggi è diventato, noi parliamo di, non c'è nessun giorno sulla terra in cui non parlano della donna samaritana. Non c'è nessuno, ogni giorno Gesù ha detto a Maria Magdalena quando è venuto con il profumo, è stato detto che di lei se ne parlerà ogni giorno sulla terra e oggi parliamo sempre di lei. Dovete salire in alto, dovete avere la capacità dell'aquila, perché in accordo l'aquila vola e vede meglio, capisce meglio le cose. È per questo che Giovanni è descritto come l'aquila, Marco come la faccia dell'uomo, Luca è la faccia dell'uomo, Marco il vitello e Matteo il leone, perché loro devono custodire il trono e il trono sono gli atti degli apostoli. Più tardi lo svilupperemo meglio anche questo, perché il trono, quando voi siete il trono di Dio, dovete avere tutti i 4 Vangeli nella vostra vita. E tutto quello che fate lo dobbiamo trovare nei Vangeli. Perché se voi venite a porre un atto che noi non troviamo nei Vangeli, non crediamo. Perché se voi prendete il libro degli Atti degli Apostoli, tutto quello che gli Apostoli hanno fatto lo potete trovare nei Vangeli. I 4 Vangeli che custodiscono, perché il libro degli Atti degli Apostoli è il trono di Dio. Sono gli Apostoli che stavano adempiendo quello che è stato scritto là nel libro. Dunque tu che sei il trono di Dio, dobbiamo vedere tutte queste cose, dobbiamo vedere questo 4 esseri viventi in te, pieni di occhi. Quando il nemico viene da qua, tu lo vedi, tu sai già che è il nemico che sta prendendo quella strada. Se viene da qua, perché hai la capacità di vedere il nemico che viene e la capacità di poter combattere il nemico. Dunque, dice qui, è un'aquila che vola e le 4 creature viventi avevano ognuna 6 ali ed erano coperte di occhi tutto intorno e di dentro e non cessavano mai di ripetere giorno e notte: Santo, Santo è il Signore, il Dio Onnipotente che è, che era, che è e che viene. Dunque voi vedete oggi il mio scopo, tutti questi avvenimenti qua che sto descrivendo, ora Giovanni era nella gloria e tutte queste cose qua gli sono state mostrate. Poi entreremo in Apocalisse capitolo 5 e prenderemo anche questo. Ma ricordatevi, in accordo, la festa delle trombe, paragrafo 245, in accordo a Apocalisse 10, quando l'epoca di Laodicea è terminata, il mistero di tutta la Bibbia sarebbe stato noto alla sposa. È giusto? La congregazione dice Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Benedetto sia il legame che ci unisce in Cristo Gesù, il santo amore, l'amore divino che
ci ritroveremo lassù, Signore, per sempre uniti. Padre Celeste, ti ringraziamo per la tua parola che tu ci hai donata ancora oggi. Lascia, Padre, che possiamo fare come il giorno di Assuerus, che noi possiamo bere il vino che è stato presentato dinanzi a noi, con la gratitudine del Re. Padre, lasciamo il resto dei giorni nelle tue mani, che la tua gioia e la tua benevolenza possano accompagnarci tutti i giorni della nostra vita. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.